Peccatrice! Madre! L'abidiamola! L'abidiamola! Con la dottola! L'abidiamola! Madre! Madre! L'abidiamola! Madre! Che dice? L'abidiamola! Avanti, avanti! Vieni qui! Peccatrice! Giù! Ferma! L'abidiamola! Adultera! A morte! Che ti sia di lezione! La legge ci comanda di lapidare donne come questa. Tu che ne dici? Ti mette alla prova. avanti! Cu! Tu che giù le patrano dopo. Va bene! Che! Se ne chiede! Puoi! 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 Chi di voi è senza peccato Getti per primo la pietra Contro di lei Chi di voi è senza peccato Va Ed ora in poi non peccare più Grazie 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 Grazie